Dai, un po' più di manetta e anticipa l'ostacolo, non aspettare di essere lì Parti già da lì e non ti fermare, appena salti fuori vai via subito Via! Chiudi là subito, chiudi, chiudi Ah voi andate via di là Bravo Chiudi, chiudi, chiudi Chiudi ancora Ancora tira là Troppo lento Quando lì hai dato, ti ho detto, ormai hai il piede, raddrizzala Poi l'ostacolo, se è qua, e invece che lo fai qui, la raddrizzavi, lo facevi più alto e poi lo giravi fuori Con più velocità, invece sei arrivato sul lentissimo e ti sei fermato nell'ostacolo Fa niente, te l'ha messa stretta Un piede adesso, giù, tirala, ti ancora, ancora, senza muovere il piede Un piede lo tieni giù, devi passare davanti quasi là, quindi devi dargli tanto per girare dentro Non devi farla lì, perché se la fai lì, il di dietro ti guarda dove sei passato, non va su più Davanti in là, è un po' veloce che il dietro te lo porta via Via Oh Ha detto Ha detto Mi sta già grippando Sta già grippando Ok Anche dopo Stavolta sei riuscito a far bene l'ostacolo Dopo hai le due cunecche Tirati indietro Invece sei stato in mezzo, vai nella cunecche e metti giù il piede Bravo Troppo lento, finisci la zona Troppo piano Troppo piano La moto deve andare di là da sola E fuori Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie.